Faccio i migliori auguri di buone feste, un buon Natale, un felice anno nuovo a tutti quanti e spero che sia di chiudere l'anno in questo mese che manca, questi 20 giorni più che altro di chiudere nel migliore dei modi e che il 2015 sia un anno pieno di soddisfazioni per la squadra in primis e poi per tutti quanti che possano raggiungere i loro obiettivi personali. Tanti auguri di buon Natale a tutti i tifosi del Novara, un felice anno nuovo a tutti. Tanto auguri, buon Natale a tutti i tifosi del Novara Calcio. Tanti auguri, buon Natale ai tifosi del Novara Calcio. Un grande auguri a tutti i tifosi del Novara Calcio e buon Natale a tutti. Un grande auguri ai nostri tifosi di buone feste, a loro e alle loro famiglie e spero che l'anno nuovo ci regali tante soddisfazioni, auguri. Auguro un felice Natale, un sereno anno nuovo e tanti auguri da Garofalo e da tutti i giocatori del Novara. Un bacio, auguri. Tanti auguri di buon Natale a tutti i tifosi del Novara. Tanti auguri di buon Natale. A tutti i tifosi novaresi il più grande augurio di un felice Natale e di un anno che sarà ricco di soddisfazioni. Auguri a tutti. Un caro augurio di buon Natale e di buone feste a tutti i tifosi del Novara Calcio.